Ciao gente, bella gente. L'altro giorno sono andato a suonare in un post e tra l'altro se c'è un coglione di altri che vuole organizzare una festa, una sagra, un spettacolo teatrale con i canzoni milanesi. Beh, il canientate di chiamare e mi venni più se che volentieri a suonare e cantare. Beh, in quell'occasione lì mi viso in vun e mi domanda: ma scusi, lei è il signor Fabio, ma di che fa i video di lezioni di milanese, eccetera, dov'è che poi di trovare? O dice, oh, le facile, perché non è per tutti i gusti. E capisco anche l'occasione per fare un ripasso anche con gli altri. Allora, che è la pagina generalista su Facebook. Beh, dentro lì che è un po' di tutto, i canzoni, i maniere di dire, i barzellette, i strade di Milano, insomma, veramente che di tutto. Invece che la pagina più specifica di grammatica, che è sempre su Facebook, che la si chiama Scuola di Milanese. E lì è lì che metti i regoletti, fai lezioni, che fai gli esercizi, di correggi, insomma, è proprio la pagina specializzata sulla grammatica. E lì, insomma, se arriva a più di 9.200 iscritti, è proprio un successo. Perché Instagram è lì e metti più che altri maniere di dire, i barzellette, i canzonetti, quei curt, perché più che un limite di tempo per i video di messi di lì, e invece i video per intero, come che schi, le dentro nel canale YouTube di Scuola di Milanese, Cabaret Milano 2000. Adesso andrei a fanare il canale Telegram, quindi cerchi di recuperare in tutti i maniere i canali per portare la lingua milanese a tutti, perché la lingua milanese, se è vero un no che la meur, dipende da noi, una parola, una maniera di dire, che è vero più la dente di nostri ragionamenti, anche con qualche non milanese. È la maniera più giusta e bella per far capire che noi è vero un bene al nostro milanese. Perché gli altri, la sua lingua, il suo dialetto, il mole no, ma perché noi invece che via che è la lingua più bella del mondo, ma sempre proprio di bilutoni a buttare via. E me, finché che sono me, il milanese e il mernò. Gente, vi saluti, vi aspetti la prossima volta con un'altra citata, perché che tanti di altri mi hanno detto che vi piace quando spieghi in maniera di dire, eccetera, eccetera. Beh, genuinamente una maniera di dire che è proprio carina e vorrei spiegare il motivo perché l'è nasciuta e si dice anche la maniera lì. Se sento, ciao a tutti da Fabio di Scuola di Milanese. Ciao gente, sti bene.